Oggi mi sono improvvisato alchimista, Fede ho preparato delle nuove pozioni di Minecraft davvero divertenti, le vuoi provare? Non lo so, Steph, se le fate tu non lo so, sai com'è Ma, sono divertenti, pericolose, ma divertenti Ah, allora ok, va bene, dai, se sono pericolose va bene, Steph Ma porca miseria, ne abbiamo tante, quasi, più o meno una cesta e mezzo, ok Ok, tantissime, quindi E partiamo con queste che ho già in mano, perché secondo me saranno abbastanza pretty funny Allora, la prima si intitola Potion of Gravity, ok Vado A tuo rischio è pericolo, 3, 2, 1 Ho già capito comunque Ok, cosa hai capito? Ah no, pensavo mi facesse volare che l'annullasse la gravità, invece E invece praticamente ti tiene attaccato al terreno, nel senso che proprio ti fa scendere più in fretta Ah, sì Capisci? Quindi tu praticamente ti lancia a montagna e precipiti di sasso e schiatti malamente La proviamo? Si nota? Non ho noto differenza, sinceramente, Steph Aspetta Mi è un po' rotta sta pozione Hai ragione Hai ragione, anche secondo me Vabbè, proviamone un'altra, dai Ma, sono fatto una figuraccia Io dovevo partire con qualcosa di bello Questo è divertente Hai della carne in più, Steph Non mi dà mai cibo, comunque Mi vuoi far morire di fame nella mia vita, vero? Mangi sempre Cosa devo fare io? Mi sono buttata da un dirupo, è normale che ho fame, Steph Ma che c'entra? Qual è il collegamento? Era un dirupo altissimo Va bene Io provo a ributtarmi, cioè Fede, vieni qua Vabbè, un po' si si cade un po' più velocemente, ma non è così evidente, insomma È critica, lei, le pozioni mie Aspetta, arriva È critica Sì, un po' si cade più Uno Ok E due Non ci salire Ok Non ci salire Bevi questa pozione Ok Ok Non leggo neanche il nome La bevi Ok, bevila E usa la barca Io per ora non la bevo, perché così vi faccio vedere la differenza Vai Allora, come potete vedere Sono velocissima Lei ha questa velocità Io sono da questa velocità Se bevo questa pozione Vado a questa velocità Ti ho appena tamponato, Steph No problema Beee Beee Questa è bella Questa è bella, almeno si nota Un effetto molto, molto bello, Steph Vero? Questa merita di brutto Beh, conto se magari devi fare da una costa all'altra Vuoi essere molto più veloce Andiamo ad esplorare Andiamo Ok Sempre dritti, perché così sappiamo come tornare indietro Vediamo cosa trovo Oh, abbiamo trovato la terra Fere, sarà sicuramente all'America Non la vedevamo da tre anni la terra, vero Steph? Era un isolotto Magari c'è un tesoro Sea of Thieves su Minecraft Non credo Si potrebbe fare, si potrebbe fare Ti nascondi i tesori Esatto Tu in giro per le isole Oh, l'ho trovato e te l'hai rimesso da solo Un po' triste Tra bello Però potresti farlo Tra bello, torniamo indietro, va Torniamo indietro D'altronde abbiamo Sea of Thieves stesso Giochiamo a quello quando ne abbiamo voglia A parte il fatto che non è in beta aperta in questo momento Quindi non possiamo giocare Mi sono persa, Steph Ti prego Io sto andando dritta ma non vedo Aspetta, forse è quel mondo No Mi sembra un'altra isola No, forse è quello Fere, girati a sinistra Dov'è? Porca miseria, quella è la destra No, era la sinistra Porca miseria Questa è la destra? Sì, va bene Ok, dove dobbiamo andare? Qua Siamo tornati a casa Sicuro? Credo No, questa è un'isoletta Hai sbagliato anche tu Ma che? Sì, è un'isoletta minuscola Non siamo a casa, Steph Cavolo E adesso come le prendi le tue formidabili pozioni, Steph? Fere, le ho lasciate tutte lì Vabbè, riprendi la barca, Steph Non è stata una buona idea all'entrarsi così Ma dove siamo, però? Che ne so Come facciamo a tornare? No, non ci credo Secondo me è quella Quella più grande La vedi? Proviamo Dai, andiamo lì Ma porca mia Lo sapevo che non dovevo andare in giro in barca Fere mi ha contagiato il problema Oh, mamma mia Che poi io ti vedo ancora qua ferma E invece tu sei già qui, Lisa No, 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 sono già partita Infatti sei appena scomparsa Secondo me non è neanche qui Oh, almeno corriamo Cosa vi devo dire? Fere che... Sì, dai, è questa È questa? Sì, sì, sì C'è anche il villaggio, dai, vedi? E per una volta l'ho ritrovata io Ce l'abbiamo fatta Non tu, io Ce l'abbiamo fatta Meno male, mi stavo iniziando a preoccupare Ok, comunque queste sono le prime due pozioni La prima ti ha fatto schifo La seconda ti è piaciuta molto Adesso iniziamo con quelle un po' più pericolose Ok Esplosive Divertenti Eccetera, eccetera Eccomi qua Io questa però Non capisco perché si è trasformata La butto via perché non la voglio più Sì, si è trasformata in bottiglietta d'acqua E partiamo da questa Ma son bevuta, Steph Qualunque cosa sia Allora, vieni con me Ok Vieni, vieni Ci dobbiamo spostare un po' Arrivo Ok Sì Ok Tieni Ok Facciamo un 3, 2, 1 Ok, vai 3, 2, 1 Vai Ok Ok Non è successo nulla, no? Eh no, per ora no Vedo un effetto comunque aggiunto Alla mia barra degli eventi Non c'è nulla C'è una miccia Sto per esplodere, vero? Lo vedevo lampeggiare Quindi ho detto qualcosa Deve significare 10 secondi Ed esplodi come se fossi un creeper No Bella questa Eh, lo so Tu vai Nessuno nota niente E fai esplodere tutti Dopo potresti fai tipo Sono robiatissimo Boom Senti che il tempismo Ti esce la scena da film Sì Ok Passiamo a quella dopo Allora Con questa ti faccio ridere Con questa ti faccio ridere Allora, cara fere Vieni qui dentro Ok Tieni una Va bene Bevila Senza problemi Ok Seguimi Allora Dove vuoi andare? Dimmi un posto dove vorresti andare Mi fa tornare indietro, vero? No Ho già capito che succede qualcosa È impossibile Sì Non abbiamo l'effetto di tracer Di Overwatch È impossibile Non potrebbe mai esistere su Minecraft È proprio Guarda Dopo quanto scade, Steph? Non te lo dico Salta giù se hai il coraggio Ma dove sei? Nell'acqua Ok? Ok, meno male Stavo per beccare la pietra, Steph L'unica pietra che ce l'è in tutto il posto Bellina Quanto è bella Bella Te l'ho detto E questo è passato Questo vedi è utile per me Perché ok che non dura tanto Però almeno mi posso spostare Io ho tenuto quella con la durata minore Perché non volevo farti annoiare C'è pure quella da due minuti Quindi puoi fare avventure da due minuti E torni sempre a casa Eh ma per me Magari devo andare a esplorare Mi perdo sempre Almeno così sto sicura Di tornare sempre alla posizione di partenza È ottimo, Steph Ok Allora io questa non so come funziona Perché Allora Se tieni premuto shift Quando ce l'hai in mano Eh Eh che vuol dire? Shift Tenendo cursore E su essa Ah ok ok Dice Drax the entity underwater Quindi teoricamente porta l'entità sott'acqua E allora andiamo vicino all'acqua bella Esatto Ma si trova Nemo davvero? Cioè Nemo, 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 Nemo Non credo Quella del cartone animato Alla ricerca di Nemo E dice finding Nemo Quindi È ironico No No Allora stai qua sul ponte e bevi Ok Butto Ma ti fa sprofondare di più? Mi sa di sì Forse sì E non riesci a risalire Sì Non riesci a risalire Ma è cattivissima Sì Perché muove Qualcuno ti fa un dispetto E gli fai Scusa vai un attimo in piscina Bevi questa pozione Ma scusa uno non la beve allora No perché tu sembri anche gentile Nel mentre Capito? Sì Con questa anduti più veloce Vai tranquillo È molto cattiva questa Non mi è piaciuta Sai quanta paura dell'acqua E non riuscire a uscirne Per me è un trauma Insuperabile Però lo potresti usare Contro i tuoi nemici Sì Quale è vero? È buona È buona Sono tanti Quindi me ne dovresti fare tanti E poi è una bella tortura Quindi secondo me ci sta Sì Avevo perso le ceste Devo essere sincero Allora Andiamo a quelle successive Questo è Fanny Ok Questo è abbastanza Fanny Tieni Ci spostiamo Proprio un minimo Non è troppo danneggiante Danneggi Danneggiosa Danneggiante danneggiosa Va bene Bevi Ok Ma Oh Steph Dai Hai capito? Sì Quanto è grande? Ok Non troppo Poi vedere la forma? Ok Mi ha fatto il blu Guarda Che freddo che c'è oggi Mi sto congelando Però questa È utile Steph Sembra l'effetto Sai quando ti ghiacci Nei videogiochi In diversi modi Ice block Eh l'ice block Tu praticamente Per difenderti Diventi un cubo Anzi qui un igloo Perché diventi un igloo Di ghiaccio E nessuno ti può più attaccare La so Devi contare queste Non sono mai banali A livello difensivo Gli effetti non sono mai banali Fanny Solo tu lo pensi Allora Questa ci farà impazzire Un pochino Ok Dura solo 10 secondi Quindi teoricamente Dovremmo riuscire a resistere Vai E tre Aspetta Aspetta non l'ho preso Vai Tre due uno Ma te non stavate In effetto Sì Sì ora sì Ci sono versioni Che durano anche un minuto Di sta roba Però sai Secondo me è insopportabile Però è divertente Ma quando Sì che è divertente Per schivare sempre i nemici Stef sono tutte molto Se le pensi in relazione Di avere capito Dei Delle cose da combattere Così via Però mi è piaciuta Beh pensa per schivare Delle frecce In quel caso sarebbe Ho comunque anche Un combattimento con la spada Nessuno capisce più Dove sei finito Allora Allora Siamo di fronte A una delle mie preferite Tieni Ok Un piccone Tieni Ok Allora Aspetta Che me la metto nella barra Ho tutte bottigliette vuote Famme le toglie Famme le toglie Ste bottigliette vuote Eccomi qua Vi faccio vedere Stai più o meno qui Fere Ok Ok Bevo Fere Stai più o meno qui Ah non era qui Dove sono io Ma me le metto Quando eri lì Porca Non sa parlare Cioè è colpa sua Ok Sì Sto rompendo della terra Ok Giusto Sì con le mani Ok Bevi quella pozione Avvicinati un pochino Oh mamma mia Ma te chiappi tutto Diventi una calamita Infatti è l'iconcina Della calamita Se adesso la fai vedere Bello Eh no Questo è bello Guarda Aspetta Guarda Quanto è distante Guarda Mi allontano ancora un po' Ok così no Però aspetta Così Così Tu pensa Il tuo amico in miniera Che si sta prendendo il diamante E tutto frutto L'ho trovato io Che bello E tu glielo chiappi E vale su qualunque oggetto Tipo vedi che ti stai prendendo anche i semini Sto prendendo tutto Guarda Se andiamo tipo qua con il grano Che si nota palese Guardate Guardate come ruba tutto Non risparmio niente Non risparmio niente Non risparmio niente Per tre minuti Quindi effetto lunghissimo Avvicinati un po' Devi stare Sì relativamente vicino Ma è bello Questa è bella Bella Mi piace un sacco Lo so Oddio Si distrugge tutto quello che guardo Steph No tutto quello dove stanno i tuoi piedi Fere Ah No No non voglio andare in basso Mettetela Non voglio andare in basso Ciao Devo continuare a correre Perché se no mi si crea un buco infinito sotto Steph Esatto E non voglio andare così in basso Non voglio sprofondare Questa è bella vero No questo è un brutto effetto Steph No dai divertente Non puoi stare fermo E finisci di Cioè rischi di finire sotto terra Ma ti sembra Allora Stiamo facendo un disastro Guarda abbiamo bucato tutto Quando ti viene fame non mangiare Perché? Perché devo farti provare una cosa Ok Allora Corri e salta Finita Finalmente Corri e salta Corri e salta Ok vado Corro Corro Corri e salta Vai Fere Non ho fame Steph Neanche io Incredibile Oh sto mangiando da due ore Quando mi serve non mi cala mai Ma dimmi te Anche a me Tieni Ho fatto la torre per buttarmi Prendere danno e cercare di avere fame Steph è stato Allora in questo momento Tu hai due polletti di fame Io ne ho tre Bevi quella pozione Ok mi sto autosfamando Ma sai come? Come? Sei diventata una pianta Stai facendo la fotosintesi Quindi ogni volta che sei in contatto con il sole Con il sole Tu recuperi la fame Come se stai mangiando? Bello questo Guardate un po' Fotosintesi 2 Effetto per un minuto totale Bellissimo Bello questo Molto curioso Oltretutto Lo so Lo so Lo so Lo so Ti osservo Steph Ti osservo Vediamo che succede Vai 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 Ok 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 Non prendi danno da caduta ovviamente Ma tu sei Ma come hai fatto a indovinare Fere? Non è quello l'effetto Ma sei troppo intelligente Che è successo? Impreciso Io ti ho visto cadere Restare in piedi per un po' E puoi morire Cos'è andato? Storto Steph È finito il video Arrivederci È stato un bellissimo Ma cos'era? Non mi hai detto cosa era l'ultimo Non lo saprete mai Perché non ha funzionato Quindi vi lascerò il dubbio Di che cosa doveva fare con la pozione E ci vediamo in un prossimo video E ci vediamo in un prossimo video